Donato. E a tua mãe é bom, não? É bom. Isso não se gosta. Sam falei, zé, isto se cena, bom. Na banda. Vou chegar. Na banda. Sabe? Não? Oh, yes. Perfect, it's perfect. Da, napisao sam,
Really long text that you typed in Google. Lady Knight. What? Sex. Siamo un po' da accessione da sera. Oh no. Ne è vero. Neanche questo qua, lei. È più quello stesso, lei, non lei ci fa migliore. Anarcio o simpolo?
da vas nema.
Zeit. Ich will das Chat.